Siamo a Borsano al Parco Brando. Un anno fa i cittadini ci avevano segnalato che la recinzione aveva decisamente dei problemi e stava crollando, è stata puntellata con dei rami, con dei pezzi di legno. Beh, ancora come vedete in situazioni alquanto precarie. Questa è l'area cani e anche gli spazi che sono dedicati ai quattro zampe che scodinzolano allegramente non sono propriamente in ordine. Questo, vedete, è una rampa per poter giocare, per poterci correre sopra, ma come vedete è decisamente compromessa, aperta in più punti, anche, come dire, un po' pericolosa perché piena di pezzi di ferro, piena di viti, e questa è la passerella che comunque non è recintata dal filo di cantiere, diciamo da quel filo bianco e rosso che invece chiude un pezzo del parco vicino all'ingresso dell'area cani, dove è evidente che non si possa passare. Per il resto l'area è ancora nelle situazioni di un anno fa, con la rete in queste condizioni e rami che non sono proprio pezzi di rami caduti a terra che puntellano la recinzione decisamente precaria.